Ok, sto video si apre così, abbiamo fatto un po' di Britney Spears. Ciao a tutti e benvenuti nel mio canale. Allora, a parte l'esaurimento da caldo che ben mi sta perché mi sono presa il colpo del condizionatore. Vi ricordate che mi ero lamentata del fatto che sentivo caldo di qua e di là? Allora hanno messo a posto il condizionatore. Chiaramente io, reduce dalla sofferenza subita nelle settimane scorse, mi sono piazzata sotto il climatizzatore, chiaramente mi sono bloccata, adesso sono un tronco di pino e mi fa male tutto, cioè anche l'anima mi fa male tutto, non sono predisposta ai movimenti e quindi mi è rimasto il ventaglio e chiaramente mi è rimasto il ventilatore. E ho fatto il vaccino, ho fatto la prima dose di vaccino, sono molto contenta di questa cosa, un piccolo passo per me, un grande passo per l'umanità. Chiaramente ho avuto dei piccoli effetti collaterali prevedibilissimi. Adesso la seconda dose dovrò farla ad agosto, ma la farò in Sicilia perché ovviamente per l'estate scenderò a casa. La sessione sta giungendo al termine, quindi spero anche il mio esaurimento nervoso perché non ce la faccio più. Come la maggior parte degli studenti in sessione, veramente sono molto provata quest'anno. Sarà il fatto che sono praticamente da sola da quando sono in fasce, cioè da quando sono arrivata in questa casa sono sempre stata sola. Sarà che c'è troppo caldo, sarà che non lo so, sono instabile io, sarà che forse la laurea si sta avvicinando, non lo so, sarà qualcosa che mi disturba, ma quest'anno veramente ho fatto molta fatica a rimanere emotivamente stabile. A parte questo, oggi parliamo di tinture, andiamo un po' nello specifico e vediamo cosa succede quando utilizziamo le tinture. Allora ragazzi, piccola premessa, io non sono qui per giudicare nessuno, tutti coloro o tutte coloro che scelgono, nonostante diciamo le informazioni che io do tramite i miei video, i miei post, di continuare a utilizzare le tinture, io non sono nessuno per giudicare coloro che vogliono comunque continuare un percorso diverso da quello che è il mio. Siete liberissimi di farlo, io non ho mai fatto shaming da nessuna parte. L'unica cosa che posso instillarvi è il sapere, la conoscenza, le mie esperienze e divulgare ciò che so e ciò che apprendo attraverso i miei piccoli studi. Chiaramente, ripeto, non sentitevi in difetto soltanto perché scegliete di condurre comunque una vostra routine che magari non utilizza dei prodotti naturali. Ovviamente io spero che lo facciate con la testa e con la consapevolezza di sapere a cosa si potrebbe andare incontro. Facciamo una piccola distinzione oggi magari questo lo posiamo, per fare il focus su questo argomento, ma oggi voglio focalizzarmi di più su quelli che sono gli effetti, su quelle che sono le sostanze e su quelle che sono le colorazioni permanenti. Sono le colorazioni che più largamente vengono utilizzate. Non mi esprimerò con paroloni aristocratici, scientifici o comunque proibitivi, perché capisco che non siamo tutti chimici, non siamo tutti biologi. Io studio investigazione, quindi figuratevi. Ovviamente il mio approccio è sempre molto semplice e arriva un po' a tutti. Allora ragazze, la prima cosa che dovete tenere a mente è che abbiamo una mole di sostanze all'interno delle nostre tinture sintetiche e la maggior parte di queste sono purtroppo dannose se utilizzate in modo costante e nel tempo. Chiaramente se presentiamo un'allergia è ovvio che non importa se lo utilizziamo nel tempo, basterà un primo unico episodio affinché il nostro corpo si ribelli alla sostanza che immettiamo sulla nostra cute e sui nostri capelli. Allora, distinguiamo subito tre tipi di colorazioni per entrare nel discorso. Abbiamo le colorazioni dirette, che sono delle colorazioni che si depositano sulla superficie del capello e che via via vanno scaricando. Sono come delle maschere colorate, diciamo così, non vanno ad intaccare la struttura, ma che si limitano a seccarlo più che altro. Poi abbiamo le colorazioni semipermanenti e le colorazioni permanenti, che direi che sono quelle maggiormente utilizzate ma anche maggiormente intrusive. Ci sono delle sostanze molto simpatiche all'interno della maggior parte delle nostre tinture sintetiche. La prima di tutte è l'ammoniaca, che a volte la troviamo sostituita da un'altra sostanza che si chiama etanolamina. L'etanolamina è una sostanza che troviamo nelle colorazioni in cui c'è scritto senza ammoniaca, che però svolge in sostanza
le stesse funzioni. Poi abbiamo il perossido di idrogeno, altre sostanze sensibilizzanti come la parafenilendiamina, che è abbreviato in PDD, poi abbiamo lo P-aminofenolo, l'acetato di piombo, i sali di cobalto, il nichel e la resorcina, senza contare che molte tinture hanno anche tutta una serie di petrolati, siliconi, chi più ne ha più ne metta, quindi praticamente un bel distillato di tumore praticamente. La sostanza indispensabile per le tinture è l'ammoniaca, e dove non c'è ammoniaca c'è comunque una degna sostituta, che è, come dicevo prima, l'etanolamina. Ora, l'ammoniaca è una sostanza alcalina, una sostanza fortemente basica che quando è a contatto con i capelli praticamente alza le nostre cuticole, e quindi alzando le nostre cuticole crea un ambiente favorevole e fa in modo che i pigmenti arriveranno all'eumelanina e alla feomelanina. Poi abbiamo il perossido di idrogeno, che va a distruggere i nostri pigmenti naturali. Quindi che cosa vuol dire? Una volta che penetra all'interno del capello sottrae praticamente il nostro colore naturale, e poi questo colore nostro naturale, che praticamente viene smangiucchiato, poi viene sostituito dai pigmenti sintetici. Ovviamente il capello in tutto questo processo inevitabilmente viene danneggiato. In un solo colpo praticamente avete aperto le cuticole, direi in modo permanente, eliminato in modo anche permanente lo strato idrolipidico dei nostri capelli, che sapete quanto sia importante, seccato i capelli, destrutturato i capelli e resi fragili. Ma vi pare? Non è cosa oggi di fare video. E resi fragili e inclini allo spezzarsi, cioè io direi che è anche tanto anche per le bestie di Satana probabilmente. Alla fine di tutto questo processo il pigmento chiaramente che noi andiamo a somministrare va a sostituirsi all'eumelanina e alla feomelanina, che sono responsabili del nostro colore. La prima garantisce i pigmenti di gamma rossa e la seconda garantisce i pigmenti di gamma marrone fino al nero. Per quanto riguarda la parafenilendiamina, che è difficilissimo da dire, io lo abbrevierò in PDD, a seconda di quanto maggiore è la quantità di questa PDD all'interno della vostra miscela, il colore sarà più scuro. Chiaramente questa PDD praticamente va ad innescare una reazione chimica quando voi la combinate con l'ossigeno, perché cosa succede? Quando voi fate delle tinture sintetiche, voi comprate il tubetto, ad esempio basandoci su quelle che si comprano al supermercato, il tubetto di colore, che sono i pigmenti, e il tubetto di acqua ossigenata. Vi ricordate, ve ne parlai nel video della decolorazione dei 10, 20, 30, 40 volumi. Chiaramente il perossido e l'ammoniaca praticamente creano questa situazione in cui il nostro colore ossida e quindi lascia spazio ai pigmenti sintetici. Peccato che queste sostanze, è vero, permangono nei capelli perché una volta che entrano nel fusto praticamente si gonfiano. La cosa positiva è che ovviamente queste colorazioni sono permanenti, nel senso che io quando li facevo il colore nero non se ne andava. È vero, diminuiva l'intensità, il carico di nero, è vero, ma il colore non se ne va, a meno che voi poi non lo tagliate. Io infatti dopo anni, quando non utilizzavo l'ennè, potevo ancora vedere lo stacco, io me ne accorgevo che avevo ancora dei pigmenti neri nonostante non li tingessi più. Chiaramente queste sostanze sì, ok, sono positive perché rimangono, voi lo fate una volta e poi se ne parla magari l'anno prossimo, a meno che ovviamente non dovete coprire la ricrescita, però sono molto dannose perché sono delle sostanze tossiche per il nostro organismo e ovviamente possono dare luogo a delle allergie e delle alterazioni, non soltanto in modo irrimediabile dei nostri capelli, perché i nostri capelli una volta che vengono rovinati non possono più essere riparati, ma neanche se pregate in aramaico. La cute chiaramente potrebbe facilmente subire delle irritazioni, degli effetti collaterali molto molto brutti. Infatti i danni non riguardano soltanto i capelli. E quali sono i sintomi che noi vediamo sulla cute? Potete avere mal di testa, fitte, potete avere degli arrossamenti, prurito, forfora, pelle arrossata, croste e bolle. Cioè io ho avuto
meno effetti col vaccino per il Covid, anzi veramente non ho avuto niente, completamente. Gli effetti collaterali inguaribili per i capelli ed effetti collaterali molto spiacevoli per la vostra pelle. Ora, se voi volete comunque utilizzare le tinture, fatelo, ma vi prego, fatelo con cognizione di causa. Proteggetevi, ok? Fate sempre un test allergico per verificare che la tintura che avete scelto almeno non vi faccia male. Provatelo, provate una piccola porzione su un braccio oppure su, ad esempio, dietro il collo, che la pelle è un po' più sottile, e vedete, aspettate 48 ore. Fatemi e fatevi il favore di essere al sicuro. Poi chiaramente quando tingete i capelli fatelo a capelli sporchi, quando utilizzate le tinture sintetiche, non quelle naturali, ma quelle sintetiche, perché il sebo protegge la cute. Perché il sebo protegge la cute, ok? Fa da protettore tra la tinta e tra la cute e appunto i bulbi e le radici. Quindi mi raccomando, non lavate i capelli quando fate le tinture sintetiche. Cercate di comunque proteggervi, ok? Io ovviamente io non vi posso consigliare di utilizzarle, io vi posso consigliare di fare quello che vi rende felici. Volete utilizzarle? Fatelo, però non vi aspettate che poi chiaramente non avete problemi, perché i capelli si seccano, cioè in un solo momento voi abbattete qualsiasi cosa che sia positivo nel vostro capello. Con l'ossigeno loro si decolorano in sostanza, perché c'è una sorta di, passatemi il termine, piccola decolorazione, cioè sottrarre il vostro colore per mettercene un altro. Non vi aspettate, cioè non piangete poi, io ve lo dico, io vi parlo proprio col cuore aperto. Si è molto parlato del fatto che le tinture sono dannose e che ovviamente sono particolarmente pericolose per la salute. Ci sono stati degli studi da parte dell'Associazione Italiana per la Ricerca sul Cancro, che sia penso l'AIRC o l'AIRC, che ha condotto delle statistiche rispetto appunto alle tinture chimiche e ha riferito che praticamente ci sono degli studi che segnalano un possibile rischio di alcuni tumori, ad esempio in particolare i tumori delle vie urinarie, della vescica, per coloro che per lavoro, quindi parrucchieri, gli stylist, sono sottoposti continuamente a questi prodotti, a queste sostanze. Anche se comunque le vecchie tinture, quelle utilizzate prima degli anni 80 e fino agli anni 80 praticamente sono molto più rischiose, perché chiaramente le concentrazioni di queste sostanze erano ben diverse rispetto a quelle che ci sono oggi. Oggi è chiaro che le formulazioni si sono anche adattate a quelle che sono le ricerche scientifiche, si è fatto in modo di non fare veramente un distillato canceroso, però ragazze chiaramente state attente, perché la vostra cute ne risente, potrebbe risentirne anche in modo veramente molto pesante, e potreste avere degli effetti indesiderati molto indesiderati, quindi state molto attente. Io capisco che non tutte vogliono fare un percorso naturale, perché il colore che ti dà la tinta è il colore che ti dà la tinta, e io lo so, a me manca un sacco il nero blu. Se la tinta non facesse assolutamente male, non rovinasse i capelli, non facesse niente di tutto ciò, io sarei la prima a farmela. Io vi dico, utilizzate il buon senso, e cercate di proteggervi. Ultima domanda: c'è un modo per evitare questi effetti collaterali e per fare sì che nonostante facciamo la tinta possiamo proteggere i nostri capelli, la nostra cute? Sì, fare l'Enne e le erbe tintorie certificate. Questo lo potete fare, ovvero anche con l'Enne e con le erbe tintorie si possono correre dei rischi. Non pensate che allora, siccome sono piante, allora sono innocue. Pensate che i maggiori veleni al mondo derivano da piante, quindi non è che siccome è naturale allora è innocuo. Ovviamente ci sono le allergie, ci sono delle piante che sono velenose, e ovviamente ci sono anche delle misture, dei mix che non sono controllati, come vi dicevo in un vecchio video riguardo al picramato, ovvero tinture che non sono sottoposte a controlli europei, non sono sottoposte a nessun tipo di controllo, e quindi all'interno mettono praticamente un sacco di schifezze e un sacco di additivi affinché appunto il colore delle polveri sia maggiore e possa avere una resa
non proprio naturalissima, però voi avete praticamente la percezione di utilizzare una cosa naturale, quindi vi sentite a posto. Quindi quello che potete fare è utilizzare Ennè e tinture naturali sempre certificate, o comunque, anche se non sono di aziende certificate, almeno che voi conoscete e che utilizzate da molto tempo e che vi sentite sicure. Non posso assolutamente dirvi di utilizzare le tinture sintetiche, però posso dirvi cosa fanno. Bene ragazze, io e il mio ventaglio vi salutiamo qui. Ovviamente spero che il video sia stato di vostro interesse. Chiaramente non esitate a lasciare un commentino giù nell'area commenti se avete qualche dubbio oppure volete che chiarifichi qualche aspetto, e se non mi seguite e avete il piacere di farlo, potete trovarmi sia su Instagram sia su Facebook. Giù nell'area info box trovate i link diretti ai miei social, oppure da qualche parte comunque mi trovate come Nero Corvino. Ovviamente vi dico di seguirmi se avete il piacere su Instagram, perché lì sono sempre molto attiva e vi comunico in modo tempestivo se ci sono dei cambiamenti nei video, se succede qualcosa, per farvi comunque, mantengo sempre un collegamento, un ponte con voi, mentre su YouTube magari posso essere un po' assente. Detto questo, adesso io vado a studiare perché la sessione estiva non è ancora finita, quindi comunque mi devo buttare l'ultimo sangue prima di scendere a casa. Io adesso vi saluto, noi ci vediamo al prossimo video e vi auguro un buon fine settimana.